En la palabra de Dios, en el libro de Zacarías, C'è un pensiero nel libro di Zaccaria, nella parola del Signore. Zacarías capítulo 4, el versículo 6. Zaccaria, capitolo 4, il versetto 6. Dice la Biblia en Zacarías 4, 6. Zaccaria 4, 6, il Signore dice: Entonces respondió y me habló diciendo: Esta es palabra de Jehová a Zorobabel que dice: No con ejército, ni con fuerza, sino con mi espíritu, ha dicho Jehová de los ejércitos. Allora egli rispondendo mi disse: Questa è la parola dell'Eterno a Zorobabele, non per potenza né per forza, ma per il mio spirito, dice l'Eterno degli eserciti. ¿Qué les parece si nos colocamos en pie para orar? Che vi sembra se ci possiamo mettere in piedi per pregare? Querido Padre Celestial, acompáñanos en esta hora. Caro Papà Celeste, accompagnaci in questa ora. Que sus ángeles estén con nosotros Che i tuoi angeli siano con noi y que su espíritu se deje sentir en este lugar. e che il tuo spirito si possa far sentire in questo posto. Querido Dios, Caro Signore, bendiga a los amigos y amigas presentes. benedici gli amici e le amiche presenti Bendiga a los hermanos y hermanas que nos acompañan. e benedici gli fratelli e le sorelle che ci accompagnano. Pero bendiga también, por favor, Però ti chiedo di benedire per piacere a todos aquellos que nos siguen y aquellas a través de la radio, la televisión o la internet en cualquier lugar del mundo. e ti chiedo di benedire tutti coloro che ci seguono attraverso la radio, la televisione in qualunque parte del mondo. Que esta reunión sea dirigida por usted. Che questa riunione sia la tua gloria, Que recibamos che ci possiamo ricevere a través del Espíritu Santo palabra de vida para la vida eterna. attraverso il tuo spirito, possiamo ricevere parole di vita per la vita eterna. Señor, Signore, háblenos. parlaci, Que recibamos la palabra de Jehová, che possiamo ricevere la parola dell'Eterno, que vive y permanece para siempre. che vive per sempre. Habilítenos para recibirla, Señor. Abilitaci per riceverla, Signore. Lo pedimos Te lo chiediamo, en el nombre de Jesús. nel nome di Gesù. Amén. Amen. Durante esta semana hablaremos acerca de solo con su espíritu. E durante questa settimana parleremo il tema sarà solo per il suo spirito. Cuando leemos la Biblia, Quando leggiamo la Bibbia, desde el Génesis hasta el Apocalipsis, dalla Genesi all'Apocalisse, siempre aparece el Espíritu de Dios. appare sempre lo Spirito di Dio. Inclusive, E incluso en todos los actos de Dios aparece el Espíritu. in tutti gli atti di Dio appare lo Spirito. Por eso en la semana hablaremos solo con su Espíritu. Per questo durante la settimana parleremo solo per il suo Spirito. El tema de hoy, Il tema di oggi, si usted quiere ponerle un título, se voi volete mettere un titolo, póngale este título: mettetegli questo titolo: Ruach Elohim. Rua Elohim. En el libro de Génesis, capítulo 1, Nel libro della Genesi, a capitolo 1, versículo 2, versetto 2, aparece este nombre. appare questo nome. Dice el versículo 2, Génesis 1, Dice il versetto 2 di Genesi 1: y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. E la terra era informe e vuota, e le tenebre coprivano la faccia dell'abisso, e lo Spirito di Dio aleggiava sulla superficie delle acque. Dice la Biblia, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz del abismo. La Bibbia dice che lo Spirito di Dio si muoveva sulla faccia dell'abisso. El versículo 1 del capítulo 1 Il versetto 1 del capitolo 1 dice, en el principio creó Dios los cielos y la tierra. dice: nel principio Dio creò i cieli e la terra. Llama la atención Qui porta l'attenzione que la palabra Dios del versículo 1 che la parola Dio del versetto 1 es un nombre plural è un nome plurale y se refiere e si al riferisce gobierno divino. al governo divino. En el principio creó Elohim los cielos y la tierra. Nel principio Elohim creò i cieli e la terra. Y en el versículo 2 E nel versetto 2 aparece un nombre appare un nome con apellido. con un nome con un cognome. Dice Ruach Elohim.
parla di Ruach Elohim. Hablaremos esta noche acerca de ese Ruach Elohim Questa sera parleremo di questo Ruach Elohim y veremos algunos ejemplos en el Antiguo Testamento. e vedremo alcuni esempi nell'Antico Testamento. ¿Por qué es tan importante hablar de ese personaje? Perché è tanto importante parlare di questo personaggio? En la Biblia Nella Bibbia encontramos el Espíritu de Dios incontriamo lo Spirito di Dio participando con el Padre che partecipa con il y Padre también con el Hijo e insieme al Figlio en todas las actividades. in ogni attività. Cuando Jesús se despide de la tierra, Quando lui va via dalla terra, Gesù promete enviar otro consolador, promette di inviare un altro consolatore, otro paracleto, un altro paracleto, un ayudador, un aiuto, un maestro, un maestro, un guía, una via, protector, un protettore, abogado, un abogado, avvocato, etc. eccetera. Pero necesitamos conocer ese personaje Però abbiamo bisogno di conoscere questo personaggio, del que Jesús habló. quello di cui Gesù parlò. Jesús llegó a decir inclusive la promesa del Padre, E Gesù è arrivato a dire anche la promessa del Padre que se refiere al Espíritu Santo. che si riferisce allo Spirito Santo. Y él dijo, E lui disse, la promesa que mi Padre enviará, e la promessa è che mio Padre invierà, y yo lo enviaré también. io lo invierò anche. Cuando se despide Jesús de la tierra, Quando Gesù va via dalla terra, su tema central il suo tema fue el centrale Espíritu Santo. è lo Spirito Santo. Pero eso lo veremos más tarde. Però questo lo vedremo più tardi. Necesitamos venir al al Antiguo Testamento Abbiamo bisogno di ritornare all'Antico Testamento para entender el lenguaje de Dios. per comprendere il linguaggio di Dio. Si usted lee su Biblia en el capítulo 2 del libro de Génesis, Se voi andate nel capitolo 2 del libro della Genesi, encuentra un dato curioso. incontreremo un dato El curioso. versículo 8 Al versetto 8 dice, dice: y Jehová Dios plantó un huerto en Edén al oriente y puso allí al hombre que había formado. Poi l'Eterno Dio piantò un giardino in Eden ad est e vi pose l'uomo che aveva formato. En español hay una traducción que dice Jehová Dios. E nella lingua spagnola c'è una traduzione che dice l'Eterno Dio. Algunos dicen Yahvé Dios. Qualcuno dice Yahvé Dio. Mire un dato curioso. Guardate questo dato curioso. En el versículo 2 del capítulo 1 dice Ruach Elohim. Nel versetto 2 del capitolo 1 dice Ruach Elohim. Y ahora aquí en el versículo 8 dice Yahvé Elohim. E ora invece nel versetto 8 del capitolo 2 dice Dio Yahvé Elohim. No es la misma persona. Non è la stessa persona. Aparece alguien más con ese apellido. Appare ancora qualcun altro con questo nome. En el libro de Daniel, Nel libro di Daniele, en el capítulo 3, capitolo 3, Nabucodonosor hace y refiere una frase. Nebuchadnezzar riferisce una frase. Daniel capítulo 3, versículo 25. Daniele capitolo 3, versetto 25, Dice la Biblia, la Bibbia dice, y él dijo, e lui disse, he aquí yo veo 4 varones sueltos que se pasean en medio del fuego sin sufrir ningún daño. Y el aspecto del cuarto es semejante a hijo de los dioses. egli rispose e dire, ecco io vedo 4 uomini slegati che camminano in mezzo al fuoco e non hanno subito alcun danno. E l'aspetto del quarto è simile a quello di un figlio di Dio. Dice Bar Elahim. Dice il testo originale Bar Elahim. Elahim está en arameo, E Elamim è un termine aramaico que en hebreo sería Elohim. e che in ebreo significa Elohim. Mire qué cuadro más hermoso. Guardate che quadro bellissimo. Génesis 1:2, Ruach Elohim. Genesi 1:2 Ruach Elohim. Génesis 2:8, Yahvé Elohim. Genesi 2:8 Yahvé Elohim. Y Daniel capítulo 3, versículo 25, Bar Elohim. E in Daniele capitolo 3 versetto 25 parla di Bar Elahim. ¿No le llama la atención eso? Non vi richiama la vostra attenzione? ¿Sí o no? Sì o no? Cuando estudiamos la Biblia Quando studiamo la Bibbia se explica a sí misma. la Bibbia si spiega da sola. El Padre, Il Padre, el Hijo il Figlio y el Espíritu Santo e lo Spirito Santo trabajan en equipo.
lavorano insieme. Y lo más hermoso que nos puede pasar E la cosa più bella che ci può succedere es descubrirles en la palabra de Dios. è riscoprirle questo nella parola di Dio. Ruach Elohim, Rua Elohim, Yahvé Elohim Yahweh Elohim y Bar Elohim. e Bar El Elohim. Padre, Padre, el Hijo, Figlio el Espíritu Santo e Spirito Santo trabajando para nosotros. lavorando per noi. ¿Es hermoso o no es hermoso? È bello o non è bello? ¿Sí o no? Sì o no? Nosotros necesitamos hablar de Ruach Elohim, Noi abbiamo bisogno questa sera di parlare di Rua Elohim, el Espíritu de Dios, lo Spirito di Dio, porque trabajaremos toda la semana con Él. perché lavoreremo tutta la settimana con Lui. Recuerde que la semana entera se llama Ricordate che il titolo di questa settimana sarà Solo Solo con su Espíritu. con il suo Spirito. Desde el comienzo de la creación de todo, Dall'inizio della creazione, dall'inizio di tutto, Él estuvo presente. Lui è stato presente. Mira lo que dice la Biblia. Guardate che cosa dice la Bibbia. Salmo 33, versículo número 6. Salmo 33, versetti da 1 a 6. Y usted me preguntará, E voi mi chiederete, pastor, Pastore, ¿por qué tan importante entender esto? perché è così importante tutto questo? Y le contestaré, E io vi risponderò, porque sin el Espíritu perché senza lo Spirito la vida no tiene sentido. la vita non ha senso. Nos convence de pecado, Ci convince di de peccato, justicia di giustizia y de juicio. e di giudizio. Y mire ahora E guardate ora donde Él estaba dove lui stava cuando se estaba creando todo. quando si stava creando tutto. Mire ahora Guardate ora de dónde viene da dove viene la fuente de nuestra vida. la fonte della nostra vita. Salmo 33, Salmo 33, versículo número 6. versetto numero 6. La Biblia La Bibbia, es la palabra de Dios. la parola di Dio. Dice el verso 6. Dice il verso 6. Por la palabra de Jehová fueron hechos los cielos y todo el ejército de ellos por el aliento de su boca. I cieli furono fatti per mezzo della parola dell'Eterno e tutto il loro essere mediante il soffio della sua bocca. Aliento Soffio es Ruach. e Rua. Así que Ruach Elohim está presente ahí. E Rua Elohim è presente lì. Y todo el ejército de ellos E tutto l'esercito loro por el Ruach per il Rua de su boca. della sua bocca. ¿Se entiende lo que estamos diciendo? Comprendete quello che stiamo dicendo? ¿Estaba presente el Espíritu de Dios? Lo Spirito di Dio era presente? ¿Estaba dando vida? Stava dando la vita? Hay otro versículo maravilloso en el libro de Job. In un altro versetto meraviglioso è nel libro di Giobbe. El Señor dice, Il Signore mi dice: palabra la mia no parola volverá a mí vacía, non tornerà a me vuota, sino que hará todo aquello para lo cual yo la envié. ma tornerà secondo tutto quello per il quale io l'ho inviata. Si usted se llena de la palabra de Dios, Se voi vi riempite della parola di Dio, si usted entiende la palabra de se Dios, voi comprendete la parola di Dio, si permite que la palabra de Dios viva en usted, se voi permettete che la sua parola vive in voi, hay una vida que no es humana, c'è una vita che non è umana, es algo sobrenatural, è qualcosa di que sovrannaturale empieza a trabajar en la vida suya che comincia a lavorare nella tua vita y establece una diferencia claramente marcada e stabilisce una differenza ben chiara entre usted fra voi y los demás. e gli altri. ¿Se entiende lo que digo? Comprendete quello che dico? Es una excelencia de vida. Dio è un'eccellenza di vita. En el libro de Job Nel libro di Giobbe dice la Biblia, capítulo 33, dice al capitolo 33 del libro di Giobbe, versículo 4, versetto 4, lo siguiente. quanto segue? Job 33, 4. Giobbe 33, 4. Mire qué cosa linda. Guardate che bella cosa. El Espíritu de Dios me hizo y el soplo del Omnipotente me dio vida. Lo Spirito di Dio mi ha fatto e il soffio dell'Onnipotente mi dà la vita. ¿Está hablando del Espíritu Santo? Sta parlando dello Spirito Santo? ¿Sí o no? Sì o no? Entonces, E quindi- el Ruach de Elohim me hizo Il Rua Elohim è colui che mi ha fatto. y el Ruach Rua me dio vida. mi ha dato la vita. Solo Solo con su Espíritu. con il suo Spirito. ¿Es hermoso o no es hermoso? È bello o non è bello? Cuando uno lee conceptos, se despierta la curiosidad. Quando uno legge i concetti si sveglia la curiosità, Pero cuando uno ve un ejemplo, ma quando uno vede un esempio termina de convencerse. rimane convinto. Le voy a contar una historia. Vorrei raccontarvi una storia.
La Biblia es la palabra de Dios La Bibbia è la parola di Dio y Dios es todopoderoso. e il Dio è onnipotente. Por la palabra de Dios se hicieron los mundos. Grazie a questa parola i mondi sono stati creati. Hace algunos años conocí a una señora Un po' di anni fa ho conosciuto una signora de origen cubano. di origine cubana. Ella hizo un doctorado en Moscú. E lei ha fatto un dottorato molto famoso. Hizo en Moscú un doctorado en física en Moscú. Scusate, ha fatto un dottorato in Mosca, in fisica Moscú. a Mosca. Tenía, ella Mosca. era nacionalidad, ella era de nacionalidad cubana. Era di nazionalità vino cubana a Rusia. ed è venuta in Russia En Moscú A hizo Mosca. un doctorado en física. e ha fatto un dottorato in fisica. Tenía una maestría en matemática, Era laureata e era insegnante di matematica, una maestría en astronomía, una insegnante di astronomia, pero tenía un problema serio. però aveva un problema serio, Tenía un problema mental. aveva un problema mentale, No podía leer non poteva leggere y tenía que usar medicamentos todos los días. e aveva bisogno di medicine ogni giorno. Había enseñado en universidades en Colombia y en Venezuela, Aveva insegnato in Venezuela, in Colombia, pero ya no podía más. però non poteva ancora più Su cerebro estaba acabado. e la sua testa era completamente chiusa. Cuando conocí a Isabel, era pastor de una iglesia que se llama Sion, en la ciudad de Santiago, en la República Dominicana. E quando ho conosciuto Isabel ero pastore in una città di Santiago, in una chiesa di Santiago, la chiesa di Sion. Una hermana de ella y su esposo vinieron de Cuba y se mudaron ahí en ese residencial donde está la iglesia. E una sua sorella e un'altra persona sono venuti in questa chiesa per ascoltarmi. Esta mujer tenía que usar medicamentos diarios y siempre estaba como dormida, como somnolienta. E purtroppo per le medicine che questa donna prendeva era un po' intontita, un po' dormiva. Dos personas de nuestra iglesia, dos hermanas, visitaron un día esa casa y la invitaron para que viniera a la iglesia. E un giorno alcuni fratelli della nostra chiesa hanno visitato questa casa e l'hanno invitato a venire da lei in Ella chiesa. nunca le había puesto la mano a una Biblia. E nessuno aveva mai messo mano nelle sue mani una Bibbia. Ustedes saben cómo es el sistema en Cuba. E voi sapete com'è il sistema in Cuba. Así que ella vino a la iglesia, pero vino por cortesía. Quindi lei è venuta in chiesa ma solamente per cortesia. Cuando terminó el culto de la noche, Quando è terminato il culto la notte, en la puerta, alla porta me saludó mi ha salutato y me agradeció por el tema de la noche. e mi ha ringraziato per il tema che aveva ascoltato durante la notte. Le pregunté, Io gli ho chiesto: ¿le gusta la poesía? ti piace la poesia? Dice, sí. Sì. ¿Le encanta la poesía? Gli piace? Sì. Dice, sí. Sì. ¿Le puedo regalar un libro de poesía? Posso regalargli un libro di poesia? Claro que sí. Certo che sì. Mandé a buscar una Biblia. Ho mandato a prendere una Bibbia Le dije, aquí está. e l'ho detto: è qui. ¿Qué debo leer? Che cosa devo leggere? Lea el libro de Job. Legga il libro di Giobbe. Ella sabía de poesía. Lei sapeva di poesia. Le encantó el libro de Job. Gli è piaciuto così tanto il libro di Giobbe. Le fascinaron las figuras literarias que aparecen. Gli sono affascinate le figure letterarie che compaiono in questo libro. ¿Qué debo leer ahora? Che cosa devo leggere ora? Oh, lea el libro de Cantares. E legga il libro del Cantico dei Cantici. Le gustó. Le piacque. Y ahora E ora? lea Eclesiastés. Ora legga l'Ecclesiaste. Y ahora E ora? lea los Salmos. Legga i Salmi. En fin, Alla fine la puse a leer la Biblia. gli ho fatto leggere tutta la Bibbia. Empezó a leer la Biblia. Ha cominciato a leggere la Bibbia. En la casa era un pleito con ella porque no debía leer, no estaba bien de la cabeza, no puede hacer ningún esfuerzo mental. Era una lotta continua nella casa perché aveva questi problemi, era uno sforzo mentale che 2 doveva meses fare. después de estar leyendo la Biblia, 2 mesi dopo di leggere la Bibbia, un día me dijo, un giorno mi ha detto: oiga, pastor, ya no estoy tomándome el medicamento scusi pastore, ma sa che non sto prendendo più medicine? y me estoy recordando de cosas. E sto cominciando a ricordare delle cose. ¿Usted me permite darle
ayuda a los estudiantes por las tardes aquí en la iglesia con su tarea de física y matemática? Mi permette di dare un aiuto agli studenti qui che sono qui nel collegio in fisica e matematica che vengono qui a studiare? Le dije con una condición, E io gli ho detto: ho una sola condizione, que los padres le paguen, che i genitori ti paghino, porque estos son unos sabios, pueden usarla y no pagarle. perché tutti quanti possono, per essere saggi, devono pagare. Está bien. Va bene. Y empezaron a pagarle a Isabel. E hanno cominciato a pagare Isabel Y a los muchachos le iba de maravilla en la escuela. e hanno cominciato a vedere delle meraviglie in questa scuola. 6 meses, 7 meses después, 6-7 mesi dopo ya era otra persona. era già Isabella una persona diversa. El año siguiente, Un anno dopo Isabel me contó una historia maravillosa. Isabel mi ha raccontato una storia meravigliosa. Su cerebro se había despertado. La sua mente si era aperta, si era risvegliata. Hay una universidad muy grande en mi país. C'è una università molto grande nel mio paese. Se llama Pontificia Universidad Católica Madre y Maestra. Si chiama Pontificia Pontificia. Università Madre Maestra. Pontificia Ossia, Universidad Cattolica Madre Maestra. Muy grande. È molto grande. Isabel fue a una entrevista. E Isabella ha ricevuto un'intervista. Fue a la Facultad de Ciencias Físicas y Matemáticas Ha fatto un colloquio nella facoltà di Scienze Fisiche e Matematiche y llevó su Biblia en la mano. e ha portato la sua Bibbia nella sua mano. Era una entrevista con 3 doctores. Era un colloquio con 3 dottori. En ese momento Isabel tenía uno de los 2 doctorados en física que había en mi país. E Isabella in questo momento aveva uno dei dottorati che aveva fatto nel mio paese, En todo el país. in tutto il paese. Doctora en física. Dottore in fisica. Y aquellos 3 doctores E comenzaron a entrevistar a Isabel. E lei era uno dei 2 dottori di fisica di tutto il paese e loro hanno cominciato a intervistarla, a fare il colloquio. Uno de los doctores le preguntó que qué libro era ese. E uno dei 2 gli ha chiesto: ma che libro è questo qui? Y dice, la Biblia. E lei gli ha detto: la Bibbia. Oh, ¿usted lee la Biblia? Ah, lei legge la Bibbia? Claro. Certo. ¿Usted la ha leído siempre? E lei la legge da sempre? No, nunca le había puesto la mano. No, non l'avevo mai presa nelle mie mani. Apenas tengo más de un año que la estoy leyendo. La sto leggendo da circa un anno. Y mi mente se despertó. E la mia mente si è risvegliata. Es la razón por la que estoy aquí. È la ragione perché io sono qui. ¿Dónde hizo su doctorado? Dove ha fatto il suo dottorato? En Moscú. In Mosca. ¿Y sobre qué fue su tesis? E su che cosa è stata la sua Y tesi? le explicó. E gli ha spiegato. Y así comenzó la discusión. E quindi è cominciata la discussione. Pasaron horas. E sono passate del tempo. Ellos preguntaban, E loro domandavano. ella contestaba. E lei rispondeva. Ellos analizaban, Loro analizzavano. ella descubría. E lei scopriva. Y después de horas E dopo qualche ora quedaron maravillados. sono rimasti meravigliati. La capacidad de esta mujer, La capacità di la questa donna. profundidad de esta mujer. La profondità di questa La donna. pusieron como asistente La misero come assistente del decano de la facultad. ed è il decano della facoltà. ¿Recuerda usted dónde estaba Isabel cuando la conocimos? Ricordate dove era Isabel quando l'ho conosciuta? Sentada en una mecedora, Seduta in una stanza tomando pastillas, prendendo delle con pastiglie la mente con la mente apagada. chiusa. ¿Recuerda el título de esta semana? Ricordate il titolo di questa settimana? Solo con su espíritu. Solo con il suo spirito. ¿Puede el espíritu hacer maravillas? Può lo spirito fare delle meraviglie? ¿Sí o no? Sì o no? La Biblia dice, si alguno tiene falta de sabiduría, pídala a Dios, el cual la dará sin reproche y le será dada. E se qualcuno gli manca la sapienza, la chieda a Dio perché gliela darà senza dubbio. En el libro de Génesis, Nel libro del Genesi, en el capítulo 41, nel capitolo 41, hay una declaración interesante c'è una dichiarazione interessante que hace el faraón. che viene fatta. Dice el versículo 38, Dice el Génesis 41, 38. Genesi 41, 38. Y dijo Faraón a sus siervos, ¿acaso hallaremos a otro hombre como este, en quien está el Espíritu de Dios? E il faraone disse ai suoi funzionari: potremmo noi trovare un uomo come questo in cui sia lo spirito di Dio? Recuerde que estamos hablando de Ruach Elohim. Ricordate che stiamo parlando di Ruach Elohim. Y el faraón está hablando de José.
E il faraone sta parlando di Giuseppe. ¿Se acuerdan de José, Vi ricordate di el Giuseppe? hijo de Jacob, Il figlio di a Giacobbe? quien los hermanos vendieron? Dove i fratelli lo hanno venduto? ¿Recuerdan que fue esclavo en la casa de Potifar? Ricordate che è stato schiavo nella casa di Potifar? ¿Recuerdan que él decidió serle fiel a Dios? Ricordate che ha deciso di essere fedele a Dio? ¿Recuerdan que la esposa de Potifar se enamoró de José? Ricordate che la moglie di Potifar si era innamorata di Giuseppe? Terminaron llevándolo a la cárcel de Faraón E hanno terminato portandolo in carcere del faraone? después de administrar la casa de Potifar. Dopo aver amministrato la casa di Potifar? ¿Se acuerdan o no se acuerdan? Vi ricordate o non vi Y ricordate? en la cárcel Nel carcere terminó siendo ha terminato. el asistente del administrador de la cárcel. Ha terminato essendo assistente del direttore responsabile del carcere. ¿Da sabiduría a Dios? Dà sapienza a Dio? ¿Sí o no? Sì o no? Le dio sabiduría en la casa de Potifar. Gli ha dato sapienza nella casa di Potifar. Le dio sabiduría en la cárcel. Gli ha dato sapienza nel carcere. Una sabiduría que no es común. Una sapienza che non è comune. Cuando el copero y el panadero del rey fueron llevados presos a la cárcel, Quando il coppiere e il panettiere del re furono portati in carcere, tuvieron cada uno un sueño ognuno di loro ha avuto un sogno y no sabían qué significaba. e non sapevano il significato. Y entonces E quindi le contaron el sueño a gli José. hanno raccontato il sogno a Giuseppe. Y José interpretó correctamente para cada uno el sueño. E Giuseppe interpretò perfettamente per ognuno il sogno. Al copero lo restablecieron en su trabajo Al coppiere lo hanno ristabilito al suo lavoro y al panadero lo ahorcaron. e il panettiere invece l'hanno ucciso. Pero el copero se olvidó de José. Però il coppiere si dimenticò di Giuseppe. Entonces el faraón tuvo dos sueños E in questo caso il faraone che ha due sogni y nadie lo podía interpretar. e nessuno riusciva a interpretarlo. ¿Quién lo interpretó? Chi lo ha interpretato? ¿A quién le reveló Dios el sueño de Faraón? A chi Dio ha rivelato il sogno di Faraone? ¿Quién se convirtió en el primer ministro de Egipto? Chi è diventato il primo ministro di Egitto? José. Giuseppe. Pero ¿qué dijo el faraón? Però che cosa dice il faraone? ¿A qué hombre encontraremos como este en quien mora el Espíritu de Dios? Dove troveremo un uomo come questo nel quale dimora lo spirito di Dio? ¿Moraba el Espíritu de Dios en José? Dimorava in Giuseppe lo spirito di Dio? ¿Sí o no? Sì o no? Entonces los seres humanos tienen la posibilidad, la gracia de ser morada del Espíritu Santo. Quindi l'essere umano ha la possibilità, la grazia che possa essere dimora dello Spirito Santo. ¿Pero y para qué me sirve eso? Diría usted. Qualcuno dirà: perché mi serve questo? ¿Podemos leer un versículo interesante en la Biblia? Possiamo leggere un versetto interessante nella Bibbia? A ver, ¿sí o no? Sì o no? Primera de Corintios capítulo 2. Mire qué interesante. Prima Corinzi capitolo 2. La gente quiere saber cosas profundas La gente vuole sapere cose profonde, que no sean comunes ni corrientes. che non siano comuni, cose correnti. ¿Cuál es la fuente confiable? Qual è la fonte in cui possiamo avere fiducia? El Espíritu de Dios. Lo Spirito di Dio. Primera de Corintios capítulo 2 versículo 9. Prima Corinzi capitolo 2 versetto 9. Mire qué cosa linda. Guardate che bellissima cosa. Dice, antes bien, como está escrito, cosas que ojo no vio, ni oído oyó, ni han subido en corazón de hombre, son las que Dios ha preparado para los que le aman. Ma come sta scritto, le cose che occhio non ha visto e che orecchio non ha udito e che non sono salite in cuore di uomo sono quelle che Dio ha preparato per quelli che lo amano. Ponga cuidado ahora. State attenti ora. Dice la Biblia, La Bibbia dice: pero Dios nos las reveló a nosotros por el Espíritu, porque el Espíritu todo lo escudriña, aún lo profundo de Dios. Versetto 10: Dio però le ha rivelate a noi per mezzo dello suo spirito, perché lo spirito investiga ogni cosa, anche le profondità di Dio. Dice que investiga lo profundo de Dios, ¿sí o no? Dice che investiga le profondità di Dio, vero o no? ¿Sí o no? Sì o no? Entonces usted no tiene que ser un ser humano común y corriente. E quindi non siete degli esseri umani come tutti quanti gli altri. Porque si el Espíritu de Dios mora en usted, Perché se lo Spirito di Dio dimora in y voi el Espíritu de Dios escudriña lo profundo de Dios, e quindi lo Spirito scopre le profondità di Dio, le enseñará a usted gli insegnerà a voi lo que ojo no vio, quello che occhio non ha ni visto
oído yo, quello che nessun orecchio ha ni ha subido sentito en la mente de un hombre. e né tantomeno è venuto fuori dalla mente di nessun uomo. Recuerde, Vi ricordatevi, solo con Solo. su espíritu, solo con il suo spirito, no con la mente humana, non con la mente umana, no conceptos de hombre, non concetti di uomini, pero sí los principios de Dios. però sì i principi di Dio. ¿Se entiende? Comprendete? ¿Es hermoso o no es hermoso? È bello o non è ¿Es bello? hermoso o no es hermoso? È bello o non è bello? En la Biblia hay un joven Nella Bibbia c'è un giovane llamado Daniel. chiamato Daniele. ¿Por qué estamos haciendo esto? Perché stiamo facendo tutto questo? En el mundo de hoy, Nel mondo di oggi la gente quiere algo que sea real, la gente vuole qualcosa di vero, algo que funciona, qualcosa che funziona, algo que se puede ver, se puede vivir. qualcosa che si può vedere, si può vivere. El Espíritu Santo no es algo, es alguien. Lo Spirito Santo non è qualcosa, qualcuno. Cuando Cristo fue bautizado, Quando Cristo fu battezzato, la Biblia dice, la Bibbia dice, San Mateo 3:17, San Matteo 13:17, 16:17, 16-17, que cuando Jesús subió del che agua, quando Gesù venne fuori dall'acqua, el Espíritu Santo vino en forma de paloma lo Spirito scese sotto forma di colomba y Dios habló desde el cielo. e Dio parlò dal cielo Dijo, este es mi Hijo amado, e dice: questo è mio en figlio quien tengo amato contentamiento. e nel quale mi sono El compiaciuto. Padre habla del cielo, Il padre parla dal cielo, el Espíritu aparece en forma de paloma lo Spirito compare in forma di colomba y el Hijo sube del agua. e Gesù sta venendo fuori dall'acqua. Mi pregunta, La mia domanda: ¿son reales o no son reales? sono reali queste cose o non sono reali? ¿Sí o no? Sì o no? Cuando Daniel llegó a Babilonia con sus amigos, Quando Daniele arrivò in Babilonia con i suoi amici, tomaron la decisión de serle fieles a Dios. presero la decisione di essere fedeli a Dio. Entonces Nabucodonosor tuvo un sueño E quindi Nebuchadnezzar ebbe un sogno y se le olvidó. e poi se ne Y dimenticò. nadie le podía interpretar el sueño. E nessuno riusciva a interpretare questo Él sogno. no se acordaba del sueño. E né tantomeno si ricordava del sogno. La Biblia dice La Bibbia ci que dice Dios reveló a Daniel el sueño che Dio rivelò a Daniele il sogno y la interpretación también. e anche l'interpretazione. Esto es la palabra de Dios. Questo è parola di Dio. Ahora bien, Ora se veniamo a noi. produjo una crisis Si è riprodotta una crisi después que había muerto Nabucodonosor. dopo che è morto Nebuchadnezzar. Y entonces E quindi ocurrieron cosas muy curiosas. sono successe delle cose curiose. Me llama la atención Mi chiama la mia el attenzione capítulo 4 nel capitolo 4 porque aparece una frase, perché compare una frase muy interesante molto que interessante habla de Daniel. che parla di Daniele. Versículo número 18. Versetto 18. Aquí hay un testimonio de Nabucodonosor. E qui è una testimonianza di Nebuchadnezzar. Y veremos- Daniele capitolo 4 versetto 18. Y veremos qué pasa después que Nabucodonosor no está en la escena. E vedremo che cosa passa dopo a Nebuchadnezzar. Dice el rey, Dice il re: yo, el rey Nabucodonosor, he visto este sueño. Tú pues, Belsasar, dirás la interpretación de él, porque todos los sabios de mi reino no han podido mostrarme su interpretación, mas tú puedes. Escucha ahora. Porque mora en ti el espíritu de los dioses santos. questo è il sogno che io, il re Nebuchadnezzar, ho fatto. Ora tu, Belsasar, danne l'interpretazione, perché nessuno dei savi del mio regno è in grado di farmi conoscere l'interpretazione. Attenzione ora, ma tu lo puoi, perché lo spirito degli dei santi è in te. Ahí aparece Ruach Elohim. Qui compare Ruach Elohim. Pienso que hay que hacer una aclaración aquí. E qui c'è bisogno di fare una dichiarazione. Recuerde chiarezza. que decíamos que Elohim es un nombre plural de Dios. E vi ricordate che abbiamo detto che Elohim è un nome plurale di Dio. Elohim nos dice Elohim ci dice que hay más presente más de una persona. che è presente più di una persona. Ruach Elohim, Ruach Elohim, Yahvé Elohim, Yahweh Elohim, Bar Elahim. Bar Elahim. ¿Recuerdan cuando comenzamos? Ricordate quando abbiamo cominciato? Ahora Nabucodonosor dice que el espíritu de Elohim mora en Daniel y que Daniel puede interpretar el sueño. Ora Nebuchadnezzar sta dicendo che lo spirito di Elohim dimora in Daniele, quindi Daniele può esporre il sogno.
Daniel interpretó el sueño Daniele interpreta il sogno y Daniel puso las cosas claras como había indicado Jehová. e Daniele espone le cose, i fatti come l'Eterno gli aveva mostrato. Aterricemos ahora. Ora stiamo attenti. ¿Cómo nos beneficia esto a nosotros? Qual è il beneficio che noi possiamo avere da tutto questo? ¿Cuántos de los presentes son padres o madres? ¿Tienen hijos? Quanti ¿Puede dei levantar la presenti mano, por sono favor? genitori, hanno ¿Tienen padre o tienen madre? hijo o tienen hija? Lo que son Quando hanno padres. dei figli o delle figlie? Muy bien. Grazie. ¿Verdad que nuestros hijos aprenden más con nuestro ejemplo que con nuestras palabras? È vero che i nostri figli apprendono più dal nostro esempio che dalle nostre parole? ¿Sí o no? Sì o no? ¿Sí o no? Sì o no? Un ejemplo habla más alto que un millón de palabras. Un esempio è migliore di milioni di parole. En el libro de Daniel Nel libro di Daniele se repite una y otra vez si ripete ancora molte volte. que Daniel tiene el espíritu de los dioses santos. Si ripete che Daniele ha lo spirito del Dio Santo. Es una frase aramea, pero Una- se puede traducir Ruach Elohim en hebreo. È una frase aramaica che si può tradurre Ruach Elohim. Piense por un momento. Attenzione un momento, pensate. Un padre que esté lleno del Espíritu Santo. Un papà ripieno dello Spirito Santo. Una madre llena del Espíritu Santo. Una mamma piena dello Spirito Santo. Hijos guiados por el Espíritu de Dios. Figli guidati dallo Spirito di Dio. Mi pregunta, La mia domanda: ¿tendrán una sabiduría que es fuera de lo común, sí o no? avranno una sapienza fuori dal comune, sì o no? Ese es el punto. Questo è l'essenziale, il El ser punto. humano tiene que entender L'essere umano deve comprendere cuando Jesús dijo, quando Gesù dice: sin mí senza di me nada podéis hacer. voi non potete fare nulla. Sin embargo, Pablo dijo, Nonostante questo Paolo dice: todo lo puedo en Cristo que Tu- me fortalece. tutto, io posso ogni cosa in Cristo che mi dà forza. Ahora, ¿quieren saber el secreto máximo en este momento? Ora volete sapere il segreto in questo momento qual è? Filipenses 2.13. Filippesi 2:3. Filipenses capítulo 2, versículo 13. Filippesi 2 versetto 3. Filipenses 2.13. Y aquí hay un desafío para usted, querido papá. Filippesi 2:3, qui c'è una sfida per ognuno di voi. Desafío para mamá, para Per papá. la mamma, per il papà. El versículo 13 dice, Il versetto 13 dice: porque Dios es el que en vosotros produce, así el querer como el hacer por su buena voluntad. poiché Dio è colui che opera in voi il volere e l'operare per il suo beneplacito. Entonces, Quindi, sin Dios nada puedo hacer. senza Dio non possiamo fare nulla. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Ogni cosa la posso fare in Cristo che mi dà forza. Pero Dios es el que en vosotros produce, así el querer como el hacer por su buena voluntad. Però Dio è colui che opera in voi il volere e l'operare per la sua buona volontà. Lucas 1.37 dice, Gabriel, Luca 1,37 dice: Gabriele, para Dios nada es imposible. per Dio nulla è impossibile. Mi pregunta para usted, La mia domanda per voi: ¿le gustaría poner la rienda de su vida en las manos del Espíritu Santo? volete voi mettere l'agenda della vostra vita nelle mani dello Spirito Santo? Y Él comienza a guiar su mente, su voluntad y su conciencia. E Lui comincia a guidare la vostra mente, la vostra volontà e la vostra coscienza? Y Él guía las acciones de su vida E Lui guida ogni cosa della vostra vita? y supla las necesidades que hay en usted I vostri piani, le vostre necessità? y haga los cambios necesarios en la vida suya. E fa il cambio nella tua vita? El éxito de la iglesia cristiana en la tierra L'esito della Chiesa cristiana nella terra se debe 100% si vedrà al a 100% la dirección del Espíritu Santo. grazie alla presenza dello Spirito No hay Santo. futuro en un hogar Non c'è futuro in una casa donde el Espíritu no dirija. dove lo Spirito non dirige. Los seres humanos somos una casa para morada del Espíritu. L'essere umano è una casa per lo Spirito Santo. Pero Dios no nos va a obligar. Però Dio non ci obbligherà.
En Hebreos capítulo 3 versículo 6 dice que somos una casa espiritual. E in Ebrei capitolo 3 versetto 6 dice che siamo una casa spirituale. 1 Corintios 3:16 dice que somos un templo para morada del Espíritu Santo. In Corinzi capitolo 3 versetto 6 dice che siamo un tempio come dimora dello Spirito Santo. ¿Le gustaría a usted darle entrada en su vida al Espíritu Santo en este día? Vi piacerebbe dare la possibilità allo Spirito Santo di entrare dentro di voi in questi giorni Y Él despierte su mente e Lui fare risvegliare la vostra mente? y le dé vida de aliento de su vida Voi potete dare vita a questo alito di vita y haga los cambios en usted. e fare il cambio in voi. Solo tiene que decir sí Avete bisogno solo di dire sì, poniéndose en pie conmigo. mettendoci in piedi. Colóquese en pie conmigo Mettetevi in piedi con me. y de esta manera dígale al Espíritu de Dios E in questa maniera voi state dicendo allo Spirito di Dio que usted quiere que Él more en usted. che voi volete che Lui dimora in voi. En los años de vida que tengo Gli anni di vita che ho y los lugares que he tenido que viajar, e i luoghi dove ho dovuto viaggiare, he visto cómo el Espíritu cambia y transforma la vida de la gente. ho visto come lo Spirito cambia e trasforma lo spirito delle persone. No tienen idea todo lo que he visto en mi vida. Non potete immaginare quello che io ho visto nella mia vita. Desde personas poseídas por el diablo, Da persone possedute da Satana, personas con problemas mentales, persone con problemi mentali, personas con problemas de vicios, e persone con dei vizi, aún personas que se ganaban la vida matando gente, anche persone che si guadagnavano la vita uccidendo, asesinos. assassini. ¿Cómo el Espíritu tiene poder Come lo Spirito ha potenza para sacar de esa vida per togliere da questa vita todas esas cosas raras? tutte queste cose. Aquel hombre me decía, Quell'uomo mi diceva: pastor, yo tengo 39 años ganándome la vida como un asesino. Pastore, io è da 39 anni che mi guadagno la vita come assassino. No sabe todas las personas que yo he matado. Non puoi immaginare quante persone io ho ucciso. Yo vengo cada noche a escucharle. Io vengo ogni sera ad ascoltarli. Siempre he estado convencido que no tengo perdón de Dios. Sono sempre stato convinto che Dio non può perdonarmi. Pero usted dice y repite que la sangre de Jesucristo nos limpia de todo pecado. Però lei sta dicendo che il sangue di Gesù ci può liberare da ogni cosa. Usted dijo que el Espíritu Santo nos convence de pecado, de justicia y de juicio. E lei mi sta dicendo che lo Spirito Santo mi convince di peccato e di giustizia. Y por primera vez Per la prima volta en mi mente apareció la pregunta, nella mia mente è comparsa la domanda: ¿será acaso que Dios puede perdonarme a mí? sarà che Dio può perdonare anche me? Y le contesté, E io gli ho risposto: para Dios nada es imposible. per Dio nulla è impossibile. La sangre de Jesucristo, su Hijo, nos limpia de todo pecado. Il sangue di Gesù Cristo ci pulisce da ogni peccato. Pablo dice, Paolo dice, Romanos capítulo 8, versículo 32. Romani 8 capitolo 23, Capítulo 32. capitolo 32, Dice, y si Dios no escatimó ni aun a su propio Hijo, sino que lo entregó por todos nosotros, ¿cómo no nos dará juntamente con Él todas las cosas? se Dio non ha rifiutato né tantomeno suo figlio, come può non darci a noi ogni cosa? En esta hora, querido, querida, pon en tu mente este pensamiento. Caro o cara, in questo momento io vorrei che tu metta nella tua mente questo pensiero. El Espíritu Santo puede hacer en tu vida lo que nada ni nadie puede hacer. Lo Spirito Santo può fare nella tua vita quello che nessun altro può fare. Esos problemas y dificultades, Dios tiene poder para vencerlos. Questi problemi, queste difficoltà, Dio ha il potere per poterlo vincere. Levanta la mano conmigo y oremos juntos. Leva la mano insieme a me, preghiamo insieme. Querido Dios, Caro papà, gracias por su palabra. grazie per le tue parole. Gracias por darnos a Jesús. Grazie per averci dato Gesù. Y gracias por el ministerio del Espíritu Santo. E grazie per il ministero dello Spirito Santo. Santo Padre, Santo Padre, bendiga a cada persona presente en este lugar. benedici ogni persona presente in questo posto. Bendiga a todas estas personas que se pusieron en pie. Benedici tutte queste persone che si sono messe in piedi. Que sus cuerpos no sean más templo para moradas de espíritus malos. Che il loro corpo
corpo non sia tempio per la dimora di cattivi spiriti, pero sí para ser templo del Espíritu ma Santo. perché possa essere il tempio dello Spirito Santo. Señor, no solo para ellos y ellas presentes en este lugar, Signore, non solo per loro e per che sono presenti in questo posto, para todos aquellos que nos siguen a través de la radio, la internet, de la televisión, que ellos y ellas también reciban el Espíritu de Dios. che per tutti coloro che ci seguono attraverso la radio, la televisione, attraverso internet, che anche loro possano ricevere questo Spirito tuo, Que el Espíritu les dé vida, che lo Spirito possa dare vita, que el Espíritu les transforme a la imagen y semejanza de Jesús. che lo Spirito possa trasformare la somiglianza di Cristo Gesù, Con la espada del Espíritu e la spada dello Spirito pueda cortar toda circunstancia que le separe de usted, Señor. può tagliare ogni cosa che ci separa da te. Dios, Dio, como ministro del Evangelio, come ministro dell'Evangelo, colocamos en sus manos mettiamo nelle tue mani cada padre y cada madre, ogni papà e ogni mamma, cada hijo o cada hija, ogni figlio, ogni figlia, cada familia presente en esta noche, ogni famiglia presente questa sera, pero también a todos aquellos que nos escuchan o nos ven a través de la radio, la internet o la e televisión. però a tutte quelle persone che ci stanno ascoltando attraverso la radio, Sì. internet e la televisione. Aceptamos su voluntad, Señor, Accettiamo la tua volontà, Signore, en el nombre de Jesús. nel nome di Gesù. Amén, Señor. Amen, Signore. Que Dios les bendiga. Che il Signore vi benedica.